Il mio amico Sassi che devo combattere? Si E' un po' che vuole, senta mia stessa Mi sono già malpita Ecco qui, io mi sto allenando tutti i giorni Tutti i giorni? Ma ora, stai a stare a me, e ti vedi bene Si Alla uscita da scuola, l'altra mattina A te piccoli delle carregate C'è manata, chi cos'è andata a capo con scudo E qua l'angiceta Mi sento poco forte E voglio parteciparare la guerra con i paesani E tu giusto i piccoli di pomenare, dacci a ridi Ma che stai dicendo Io non ho mai sento Ve prego re, voglio parteciparare A risa con i paesani Quello che ha stato organizzato sui paesani Usaci tutto Gesù E io sono un Gesuino puro Voglio stare con voi Voglio fare la guerra a fianco di vostro Come cazzo vuole dire? Io sono una potenza Ma vedete che io sono un pensamento di cristiana Io sono uno che mi mangio il cuore di cristiana Perché io sono un cazzo maledito Il tuo sangue E' un po' di cazzo E' un po' di cazzo E' un po' di cazzo Ma non è un po' di cazzo Ma perché non è un po' di cazzo ah comunque anche una cosa potremmo fare magari quando viene un circo ti potremmo mettere già ti metti una calza maglia fai quattro passetti di danza ai cristiani ci fai toccare la combicetta che porta sempre fortuna fammela dare una maniata che magari ne porta pure fortuna compà, tu li fai spagnare i cristiani e visti i piccoli eppure i cristiani ranno a casa che mi ricordi con questa faccia ma perché mi hai detto questo? almeno mentre tu non cazzi i sacchetti e mi raccomando compà prima della guerra è convincente fammela toccare sempre questo può fare e basta ma io non non posso accettare questo, io voglio fare un guerriere sogno il bravo a manare no, non c'è niente per fare un guerriere questo è l'ultima parola tu bastardo come cazzi fai? so 거 qui? so chi? so io non cazzi i guardi so io non cazzi i guardi so io non cazzi i guardi Grazie per la visione!